Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ehi, che c'è? Senti, Melisso, la nostra storia non può più continuare dopo il casino di stamattina. Ma che vuoi? Non sei mia madre. Ma Melisso, non capisci niente. Dicevo così perché ti amo. Ti va bene, socio. Ma quando è che la lascio? E smettila di bere. No, guarda con lo stronzo, ancora mi deve pagare. Non sa me, ma che cazzo vuoi? Bello. Bello. Non è comunque solo il tuo patto agricolo a determinare il peressere per l'economia locale. Sì, pronto? Chi parla? No, ma come? Come? Dove? Ma vedi che ho avuto l'ambulanza? Dai, sì, presto arrivo, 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 arrivo. Papà, ma che è successo? Che è successo? Melisso, un incidente. Ma insomma, ogni settimana accade qualcosa, non è possibile. Ma che ho fatto di male? Dove ho sbagliato? No, papà, ma non è colpa tua? È che da quando è morta la mamma... Bello, rispondi, bello, rispondi. Bello, rispondi, bello, rispondi. Non era proprio destino. Lo amavi, vero? Già, non lo dimenticherò mai. Grazie a tutti. Grazie a tutti.